La parola all'avvocato Rita Paolo. Abbiamo un altro iscritto a parlare, poi se non ci sono novità vediamo. Allora, l'interesse di Gamesa per il parco eolico Gitti non è cosa di questi giorni. Gamesa ha già tempi proprio lontani, anche prima del 2003, contattato l'amministrazione comunale della quale io facevo parte come vice sindaco, prospettando un primo progetto di parco eolico, cosa che mi vedeva assolutamente contraria già all'epoca. Non ho mai avuto particolare passione per i parchi eolici e neanche per le singole pale eoliche. Mi è capitato spesso in veste professionale di esaminare questi contratti che i proprietari dei terreni vanno a sottoscrivere, così come mi è capitato di esaminare spessissimo anche contratti che riguardavano impianti di fotovoltaico. Ho spesso dovuto spiegare ai clienti quello che il collega Bandino, magari non si sentiva bene, qualche sfumatura non è stata apprezzata e qualche sfumatura è stata anche dimenticata dal collega. Una cosa molto importante è la eventuale cessione dei contratti ad altre società subentranti. Queste società sono spesso portate a sovvertire le condizioni contrattuali. Mi è capitato di vedere anche contratti fatti benissimo davanti a notai piuttosto che sottoscritti così inter partes, dove a fronte di proposte del pagamento di una certa quota veniva poi di fatto proposta una modifica del contratto con il pagamento di neanche metà della quota. Mi è capitato anche qualche settimana fa, recentissimamente. Un altro problema che si pone quindi sono tutte quelle clausole che di fatto non sono a favore dei proprietari, però i proprietari hanno un grosso vantaggio, una grossa arma. Mi riferisco anche all'introduzione che ha fatto l'ingegner Gargiulo. Dovendo essi cedere un diritto di superficie, essi hanno una grossa arma che ovviamente noi come comune e come cittadinanza siamo pronti a supportare, nel senso di stare vicini ai proprietari di questi terreni. Mi pare di poter interpretare il comune senso popolare che porta verso comunque sia un orientamento di opporsi vivamente all'installazione di questo parco, quindi sostenere questi proprietari e badare, cioè di modo che essi possano fare un fronte comune e la società Gamesa, al di là della proposizione dei suoi piani, non più perché purtroppo è cambiata la normativa, quindi non proponendola più direttamente al comune ma proponendola per tramite del Ministero, di fatto ove sapesse che qua troverà un fronte di proprietari che non concederanno mai il diritto di superficie su quei terreni, sovvertiamo grandemente i loro progetti. C'è da preoccuparsi della problematica che invece riguarda l'esproprio per la pubblica utilità, che il sindaco ha introdotto, però si pensa, come dire, ho sentito un po' di mormorio, c'è più la volontà di contrapporsi all'amministrazione che di valutare insieme all'amministrazione ciò che deve essere fatto per opposti. Perché allora
l'espropriazione per pubblica utilità di fatto andrebbe a sovvertire l'arma della mancata sottoscrizione dei diritti di superficie. E questa è la problematica. Quindi i superficiali devono, da un punto di vista dell'interpretazione del contratto, valutare soprattutto i contro di quel contratto, perché di pro c'è veramente poco. La popolazione, l'amministrazione deve assolutamente star loro vicini. E poi un'altra cosa molto importante è quella che si presenterà non nell'attualità, ma in una fase di ipotetica realizzazione, in quella della dismissione di questi materiali. Cioè noi, se non fra 20, fra 30 o 40 anni, avremo i nostri figli che dovranno occuparsi di, tra virgolette, smaltire come non si sa tutti questi materiali, unitamente all'inutilizzabilità di quel terreno che, come ricordava la signora, che senz'altro si occupa molto più spesso di me di questa materia, di fatto rende, per mi pare di capire, oltre 70 ettari l'inutilizzabilità di questi terreni. Grazie. Grazie a te, Rita.